Tieni. Bella mia nana. Croccatino, rubio, croccatino, croccatino un po' cavia. Bravo, bravo. Dov'ai, dov'ai? Guardiamo come rompe la macchinetta. Ma l'amore che mi è passata, dai con soppa. Ma l'amore. Croccatino, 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 vai. Eh non ce l'ho io, croccatino. Forza. Basta solo l'acqua. Bello. Croccatino, croccatino. Bello, croccatino. Brava, mia nana. Bella lei. Fussica a cuori. Non è una tua madre del shampoo, questo basta. Shampoo. Croccatino, croccatino. Croccatino. E su. Veloce così, croccatino. Oh, come fa buona. Oh, come fa buona. Bella lei, bellissima. Tupenda, lina. Trema un po'. E va bene, la novità. Uno. Scusa. Zampette. Zampette. E quest'altra qua, le zampette. Oh, bella. Scusa, è bella. Prima che mi fanno a fammi. Troccatino, troccatino. Troccatino. Brava, mia. Tutto, tutto qua. Ma non funzi più. Ma non funzi più. Un po' di acqua. E ma non funzi più. Sta buona. Croccatino, croccatino. Non credo che sta buona. Entriamo più. Cosa è croccatino? Non c'è più. Sciacquare, sciacquare, via. Croccatino. Aspetta, sciacquare, sciacquare. Oh, no, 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 no. Non prenda molto. No, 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 no. C'è croccatino. Croccatino. C'è extraterrestro? No, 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 no. No, no, 전� certainly not. Il cantino! Bravissimo, quel cantino! Ah, ancora? Bravissimo! Bravissimo! Asciuga, asciuga, asciuga! Adesso andatemi subito con un asciugatore! Ehi! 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 Croccantino! Croccantino! Basta! Ma era tutta la cena quella? No! L'anticipo! No, il sapone no! Senti dove la metto? Se me levate la metto un attimo sul tappeto! Scusa, via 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 via! Sul tappeto qua! Ecco! Questo tappetino qua! No! Aspetta! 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 Croccantini! I piatti croccantini! Sono finiti! Sono finiti! Sì! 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 Ho capito! Ho capito! Ho capito! Ho capito! Ho capito! Piano piano! Leggero! Leggero! No!